Lo scopo ultimo degli Illuminati è dotare la popolazione di microchip. Essi puntano ad inserire un microchip in ogni persona del pianeta e in ogni bambino al momento della sua nascita. Non si tratta di una fantasia fantascientifica, ma di qualcosa che sta già avvenendo. Naturalmente nessuno uscirà allo scoperto e lo ammetterà pubblicamente, perché sanno che molte persone, beh diciamo alcune, si opporrebbero. Agiscono quindi per gradi, per occultare la vera portata del fenomeno. Ovviamente la maggior parte della gente, o almeno spero, inizialmente si opporrà all'inserimento di questo microchip sottocutaneo, perché considererà il tutto molto grottesco ed inquietante. Ma loro non faranno altro che sottolinearci gli aspetti positivi del chip, convincendoci che apporterà non pochi benefici alle nostre vite. Ci diranno che i furti e le rapine svaniranno, poiché i dettagli finanziari e il denaro di ciascuna persona saranno contenuti in un microchip sottocutaneo e potremo comprare e vendere semplicemente passando la mano in uno scanner digitale. Per pubblicizzare l'inserimento di microchip nei bambini, ci verrà detto che in questo modo non si perderanno più perché, grazie a questo, saremo sempre in grado di localizzarli. Più bambini spariscono o vengono uccisi, più viene enfatizzato il problema dei pedofili all'interno delle comunità, più è probabile che i genitori impauriti accettino di inserire microchip all'interno dei loro figli. Problema, reazione, soluzione. Gli anziani, se avranno bisogno di soccorsi urgenti, non dovranno più preoccuparsi di chiamare l'ospedale. Questo miracolo della tecnologia, collegato con il nostro cervello, riceverà da quest'ultimo degli impulsi irregolari e comunicherà immediatamente ad un satellite la sua posizione, ricevendo soccorsi immediati. Il microchip potrà interagire con i computer e le console di ultima generazione. Potremo videogiocare usando la sola forza del pensiero, o alleggerire il nostro lavoro in ufficio non utilizzando più la tastiera, ma semplicemente pensando a ciò che vogliamo scrivere. Il microchip comunicherà ai computer i nostri pensieri e voilà, la nostra relazione scritta in ufficio sarà pronta in un batter d'occhio. È proprio comodo questo chip, eh? Uno degli obiettivi è quello di tenerci sotto controllo tramite dei satelliti e monitorare istante per istante la nostra posizione, in modo tale che se qualcuno disobbedisce al nuovo ordine mondiale sarà punito pesantemente. Ma lo scopo principale, invece, è quello di manipolare a proprio piacimento i nostri processi mentali ed emozionali. Una volta che i chip saranno stati inseriti, il computer potrà rendere le persone docili o aggressive, eccitarle sessualmente o raffreddarle, e potrà chiudere le loro menti al punto da farle diventare simili a zombie. Se ci guardiamo intorno potremo accorgerci che tutto questo è già iniziato. Dobbiamo resistere a tutti i costi all'inserimento di microchip, perché una volta che li accetteremo non saremo nient'altro che macchine controllate dal nuovo ordine mondiale. È necessaria una campagna globale sotto il motto di no ai microchip ed è necessaria ora. Il microchip sarà presente in quasi ogni dispositivo tecnologico ed è inserito anche nelle macchine più recenti. Grazie ad esso, la macchina può essere esternamente immobilizzata da un satellite e ogni suo percorso può essere seguito. Saremo monitorati istante per istante, 24 ore su 24, e l'occhio del grande fratello globale ci sorveglierà costantemente, venendo a conoscenza di ogni nostro movimento. E se faremo qualcosa di sbagliato saprà esattamente la nostra identità, punendoci a dovere. Infatti, a differenza di carte di credito, navigatori satellitari e telefoni cellulari, il microchip RFID è strettamente personale e non può essere utilizzato da qualcun altro al posto nostro. Verrà inserito nella nostra epidermide e verrà tarato in modo tale da poter funzionare solo con il nostro DNA. Se proveremo a rimuoverlo o se il chip si spegnerà, il nostro nominativo sarà immediatamente segnalato tramite satellite alle autorità competenti, che provvederanno a cercarci. Quando il suo utilizzo diverrà obbligatorio ai sensi della legge, ognuno verrà punito severamente se proverà a rimuoverlo o rifiuterà di sottoporsi all'impianto sottocutaneo. Non è fantascienza, è pura realtà, e tutto ciò sta avvenendo ora, sotto i nostri occhi. Hanno iniziato con l'inserimento di microchip negli animali, dapprima volontariamente ed oggi per legge, e lo stesso metodo verrà usato con gli esseri umani. La lunghezza del microchip è di 11,1 mm, ha un diametro di 2,1 mm e trasmette sulla frequenza dei 125 kHz. È poco più grande di un chicco di riso, per intenderci. L'inserimento del chip sotto pelle è semplice e richiede pochi secondi. Richard Sealing, il direttore medico della HADS, Applied Digital Solution, la società che sta studiando il veri chip, spiega: una blanda anestesia locale, un'iniezione e un piccolo cerotto, è tutto quello che ci vuole.
Una volta cicatrizzata la ferita, il chip sarà del tutto invisibile e anche che per chi lo avrà sotto la pelle sarà difficile ricordarsi dove esattamente. Prova ad non crederci. Lo fanno passare come un pregio, quando invece significa che potrebbero infilartelo a tua insaputa durante un intervento chirurgico o anche solo ambulatoriale. Moltissime persone sono entusiaste dei nuovi ritrovati della tecnica, si sentono più sicuri, ma sicuri da cosa? Dal terrorismo, ovviamente, e dalla marea di delinquenti che c'è là fuori. In questo brutto mondo dove i buoni, per difendersi dai cattivi, chiedono sempre più sorveglianza, serve più controlli, sempre meno libertà civili. Purtroppo queste persone non hanno ancora capito che i delinquenti veri sono quelli che hanno ideato e realizzato questa situazione e che ora spingono per fare accettare con le buone o con le cattive, cioè con la propaganda o con la legge di Stato, questo colossale assalto a mano armata alla nostra libertà. This is Aaron Russo, a filmmaker and former politician. To his left is Nicholas Rockefeller of the infamous Rockefeller banking and business dynasty. After maintaining a close friendship with Nicholas Rockefeller, Aaron eventually ended the relationship, appalled by what he had learned about the Rockefellers and their ambitions. I got a call one day from an attorney woman I knew, and she said, "Would you like to meet one of the Rockefellers?" I said, "Sure, I'd love to." And we became friends, and he began to divulge a lot of things to me. So he said to me one night, he said that there's going to be an event there, and out of that event, you're going to see we're going to go into Afghanistan, so we can run pipelines from the Caspian Sea. We're going to go into Iraq to take the oil and establish a base in the Middle East, and we're going to go into Venezuela and try and get rid of Chavez. And the first two they've accomplished. Chavez they didn't accomplish. And he said you're going to see guys going into caves looking for looking for people that they're never going to find. You know, he was laughing about the fact that you have this war on terror. There's no real enemy. He's talking about how by having this war on terror, you can never win it because it's an eternal war. And so you can always keep taking people's liberties away. And I said, how are you going to convince people that this war is real? He says, but the media can convince everybody it's real. I mean, you know, it's just that you keep talking about things, you keep saying it over and over and over again, and eventually people believe it. You know, you created the Federal Reserve in 1913 through lies. You create 9/11, which is another lie. Through 9/11, you're fighting a war on terror, and now all of a sudden you go into Iraq, which was another lie, and now they're going to do Iran. You know, and it's all one thing leading to another, leading to another, leading to another. Now, I would say, what are you doing this for? What's the point of this thing? You have all the money in the world you ever want. You have all the power. I said, you know, you're hurting people. It's not a good thing. And he would say, what do you care about the people for? Take care of yourself and you take care of your family. And then I said to him, what are the ultimate goals here? He said, the ultimate goal is to get everybody in this world chipped with the RFID chip and have all money be on those chips and everything on those chips. And if anybody wants to protest what we do or violate what we want, we just turn off their chip. That's right, microchipped. In 2005, Congress, under the pretense of immigration control and the so-called war on terrorism, passed the REAL ID Act, under which it is projected by May 2008, you will be required to carry around a federal identification card, which includes on it a scannable barcode with your personal information. However, this barcode is only an intermediary step before the card is equipped with a VeriChip RFID tracking module, which will use radio frequencies to track your every move on the planet. If this sounds foreign to you, please note that the RFID tracking chip is already in all new American passports. And the final step is the implanted chip, which many people have already been manipulated into accepting under different pretenses. We have a Florida family who are really pioneers in a brave new world. They have volunteered to be the first ever to have microchip identification devices implanted into their body. After 9/11, I was really concerned with the security of my family.
I wouldn't mind having something planted permanently in my arm that would identify me. In the end, everybody will be locked into a monitored control grid where every single action you perform is documented. And if you get out of line, they can just turn off your chip, for at that point in time, every single aspect of society will revolve around interactions with the chips. This is the picture that is painted for the future if you open your eyes to see it. A centralized one-world economy where everyone's moves and everyone's transactions are tracked and monitored, all rights removed. The most incredible aspect of all. These totalitarian elements will not be forced upon the people. The people will demand them. For the social manipulation of society through the generation of fear and division has completely detached humans from their sense of power and reality. A process which has been going on for centuries, if not millennia. Religion, patriotism, race, wealth, class, and every other form of arbitrary, separatist identification and thus conceit has served to create a controlled population, utterly malleable in the hands of the few. Divide and conquer is the motto, and as long as people continue to see themselves as separate from everything else, they lend themselves to being completely enslaved. The men behind the curtain know this, and they also know that if people ever realize the truth of their relationship to nature and the truth of their personal power, the entire manufactured zeitgeist they prey upon will collapse like a house of cards.